Si, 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 si! Fori, sta rossonando la patata. Sta rossonando la patata in attoso! Falla, falla, falla. Ho trovato una storia che non è fatta alla socotta. Falla, falla, falla. Che trova un trito che non è fatta alla socotta? Falla, falla! Che trova un trito che non è fatta alla socotta? Falla, falla! Grazie a tutti.